Ho mangiato gli avanzi di ieri sera oggi, stasera ne so che fa la cena Gli avanzi sì, ha detto se stai guardare il gatto Sì, il gatto si è fatto un delinquente Ha detto se si è contato le ballette dei pellet, quanto pellet c'è dentro una balletta Come? Ha detto quanti acini dei pellet c'è su una balletta Quello che c'è l'imbecile, come? Stupido Perché non puoi vedere questa luce rossa? Ma perché non la posso vedere? Secondo me Allora, pigia off Cosa spingi? L'off questo Vai Otto? Sì Poi cinque Cinque Cornetta verde Cornetta rossa Tre Freccia su Freccia su Guarda un po' se c'è ancora Ma che cazzo mi hai fatto? È l'arfallo ora Piggia otto Cinque Cinque C'è rie? C'è rie? Otto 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 Cinque Tre Il cinque l'hai messo? Il pigiato il tre o il cinque? Otto Cinque Otto Cinque Tre Cornetta Zero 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 Freccia su Corretta qui Questo? Sì Rossa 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 Cornetta rossa Freccia su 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 Guarda Guarda se c'è Quella Rosso Ancora Ma è cosa? Mi hai fatto Telefonare Scrivi In arrivo Bocca Cazzo Mi hai fatto Piggia V È l'errore E ne hai pigiato lo speck Alla fine Ma lo speck Vendono dal supermercato Arpigia l'otto Otto Cippis Cinque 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 Tre Tre Freccietta Cornettata Qui? Freccia Cornettata Quella verde La scornettatrice Rosso Giallo Eh? Freccia Freccia su E adesso Speak Quello Speak È quello Questo di qui Il tasto Speak Vai Guarda un po' se c'è Guarda se c'è Dietro Ma te sbagli Ma vaffanculo Ma la testa Da cazzo Come cazzo Se va Per spegne Sta luce noccia E come la fa? Ma Gheccano Lo sbatto Per terra No Sta luce noccia Non la fa più Ma è da pigliare lo sforzo No Ma è da pigliare lo sforzo Perché è che lo sforzo E non ha brispo là Per terra Vedè che dopo Ma piglia cox Ma pigielo Ma vaffanculo Tu e chi l'ha fatto? No pure Chi l'ha fatto? Anche Io